Non è stata una partita esaltante, ma ciò che conta è aver centrato l'obiettivo della stagione. Con un pareggio a reti bianche, complici anche i risultati dei campi di Manfredonia e Terni, il Lanciano conquista la permanenza in C1 con soli 39 punti. Contro la Juve Stabia sono venuti a galla tutti i limiti anche psicologici dei rossoneri. Primo tempo quasi d'allenamento, con i campani pronti a contenere le manovre dei rossoneri senza preoccuparsi troppo di spingersi in area avversaria. La prima azione da gol del Lanciano si registra al 20°, ma la conclusione di Sacilotto viene deviata in angolo. Al 24° ci prova la Juve Stabia con un diagonale di Caputo che sfiora il palo alla sinistra di Mauro Antonio. Da questo momento la partita finalmente si anima. Al 25° un retropassaggio azzardato di Burzicotti mette in grave difficoltà Borrelli, bravo però ad evitare che Improta mettesse a segno la rete del vantaggio. Al 31° è ancora Improta, il migliore in campo, a farsi strada con un buon gioco di gambe, ma la conclusione è imprecisa, come spesso accade. 2 minuti dopo, servito da Improta, Vidalé di testa manda di un soffio sopra la traversa. La ripresa offre uno spettacolo deludente e addirittura squallido. Il pubblico comincia a rumoreggiare, da una parte fischi contro i giocatori rossoneri, dall'altra applausi verso i giocatori campani che in più di un'occasione hanno letteralmente buttato via la palla. La Juve Stabia non è di certo venuta al Guido Biondi per perdere, ma nemmeno si è impegnata a vincere. Ci ha rimesso il principio della competizione e della sportività, ma di sicuro questo non è dispiaciuto ai tifosi lancianesi, ai quali interessava non perdere la C1. A salvezza conquistata, pubblico diviso. Dalla curva, fischi e sberleffi, si salva solo Capitan Leone. Dalla tribuna, applausi per il traguardo raggiunto. Stessa sorte toccata al presidente di Stanislao che, considerata l'area che tirava, ha evitato il solito giro di ringraziamenti sotto la curva sud. Ringraziamenti estesi, ovviamente, anche ai giocatori campani. Un encomio ai 50 tifosi della Juve Stabia che hanno onorato anche l'ultima trasferta, gli unici a festeggiare con il cuore leggero, intonando cori e passeggiando in una curva troppo grande. Sul fronte opposto, nemmeno la politica di ridurre a 5 euro l'ingresso in curva sud ha spinto i lancianesi ad onorare l'ultimo sforzo della squadra e, considerato ciò che si è visto in campo, hanno fatto bene a disertare l'appuntamento per un tuffo al mare.